Tu vuoi i soldi? Non voglio fregarti. Il fatto è la tela, appruzzi come me. Marossane, io mi sono venuto incontro più che ti ho potuto. Usa la macchina prima che diventi di puzza. Io penso che... Dovresti andare a farti fronte se ci passi con le tue gambe. Nessuno. Si porta un pazzo grosso come te, se non vuoi dire qualcosa, dico bene, babuzzo. Mi dispiace, restituisci i soldi e puoi tenerti la roulotte. E che cazzo ci fai con una roulotte senza ruota? Mi dispiace, restituisci i soldi. E che cazzo ci fai con una roulotte senza ruota? E che cazzo ci fai con una roulotte senza ruota? Ecco qui, ci concediamo, sei grosso, ecco Buzzi, parte è grosso, è meno grosso, è molto sicuro, e va, vado a vedere se parte è grosso. Uno vai di nessuno, parte è seccata la parte. Sì, è grosso, è grosso, è grosso, è grosso, è grosso. Sì, è grosso. Sì, è grosso, è grosso. Sì, è grosso. Sì. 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 Sì.